Aspettate un momento, prego. Il primo ombrello. Questo è il secondo. I miei più sinceri ossequi. Sono proprio contento di vedervi. Buongiorno anche a lei, amico dei bambini di tutto il mondo, Hans Christian Andersen. Gli uccelli, i fiori, persino le seggiole e questo vecchio armadio, tutto e tutti gli narravano la propria storia. In tutta confidenza vi dirò che non poche di queste storie gliele raccontavo io. Infatti, egli ha avuto più volte la bontà di dichiarare: nessuno sa tante favole quante ne sa Ole Lucoglie. Perbacco! Avevo dimenticato di presentarmi. Mi chiamo Ole Lucoglie. Le antiche genti mi chiamavano il dio dei sogni. Vi sembra che io abbia l'aspetto di un dio? Modestamente non sono che un piccolo mago. La sera, quando voi reclinate la testa sul cuscino e vi avvolgete nelle coperte, zitto, zitto e piano, piano, io mi avvicino in punta di piedi al vostro letto e vi soffio leggermente sulla nuca, così. I vostri occhioni allora si chiudono e voi vi addormentate. Allora io apro l'ombrello a colori. Questo, per i bambini bravi, buoni. E comincio a girarlo, così. Ed essi per tutta la notte sognano storie meravigliose. Questo è il secondo, riservato ai bambini disubbidienti e cattivi. Io lo apro e anche loro si addormentano pesantemente come tante talpe e sognano un bel niente. Ma questa volta girerò il mio ombrello colorato per tutti i bambini del mondo, perché le cose belle e buone vanno gettate al vento come germi di grano. Ascoltate e guardate. C'era una volta, in un'antica città, nello stesso vaso. Sì, Gerda.
che diventino amici, come noi. Inseparabili, come noi. E che si vogliano sempre bene, tanto bene, per sempre, come noi, Gerda. Kai! Gerda! Vengo! Vengo! Arrivederci, Gerda! Arrivederci, Kai! Sì, si volevano proprio tanto bene. L'estate la passavano nel piccolo giardino fiorito. Poi, quando passata la bella stagione, arrivavano le piogge monotone e tristi, e poi la neve, durante le lunghe sere d'inverno, Kai andava a trovare Gerda. E insieme alla vecchia nonna aspettavano il ritorno delle rondini e dei fiori. Questa sera fa molto più freddo del solito. Fra poco cadrà la neve. Eccola, com'è bella, guardate. Ogni fiocco si posa lentamente sulla terra come una bianca farfalla. Nonnina, raccontaci, da dove vengono questi fiocchi di neve bianchi come farfalle? Da tanto lontano, dal nord, volando attraverso venti impetuosi, turbini di nebbia, freddissimi mari. Tutti fedeli servitori della regina delle nevi. Regina è bella. È difficile immaginare la sua bellezza. È tutta di ghiaccio come una fredda statua, eppure è viva. I suoi occhi scintillano come diamanti, ma lo sguardo è senza anima. Ci sono molte meraviglie nel suo freddo palazzo. C'è uno specchio incantato, lo specchio del diavolo. La regina vi guarda dentro e vede riflessi tutti i suoi domini. Infiniti campi di neve, mari imprigionati dai ghiacci, e nelle notti di gelo lei stessa appare nella città, scruta attraverso le finestre. Non avere paura, qui non c'è nessuno. Non avere paura. Oh, nonnina, ma lei, la regina delle nevi, non può entrare qui dentro in casa, è vero? Sì, fa che ci provi, io la metterò a sedere sulla stufa, così si scioglierà. A sedere sulla stufa? Sì, vedrai, sarà da ridere. Schegge di ghiaccio, col potere del mio incantesimo vi ordino di volare rapide come saette, di correre per il mondo accompagnate dal selvaggio frastuono del vento, di conficcarvi negli occhi e nei cuori di quegli sciocchi che vi derivano. E coloro nei cui occhi penetra una sola scheggia non possano vedere che il male. E coloro nei cui cuori penetra una sola scheggia non possano fare che il male, affinché solamente il male imperi eternamente nel mondo. Correte, schegge! Volate! Una bufera di neve. Andiamo a vedere. Eccomi. Guarda!
dietro i vetri. Ci sta guardando. La finestra! Chiudete la finestra! Ai! Il mio occhio! Una scheggia mi è entrata nell'occhio e nel cuore. Vuoi che guardi io? Non è niente, è passato. Sto benissimo ora. Kai, i nostri fiori. Buttali nell'immondizia, stupida. Kai! Nonnina! Oh. Nonnina mia! Non piangere, bambina. Non piangere. Povero Kai! In un istante il suo cuoricino si è trasformato. Egli ha offeso Gerda, ha offeso persino la cara vecchia nonna. E la causa di tutto è quella scheggia che gli è penetrata nell'occhio e soprattutto nel cuore. Ma guardate cosa succede poi. Finirai per cadere e ti metterai a piangere. Mi hai portato altre volte in slitta e non sono caduta. E se cadrò non piangerò. Non cadrai? Mm-mm. Non piangerai? Mm-mm. Allora siediti. Ecco che sei caduta. Ora mettiti a piangere. Guarda, Kai. Io non piango. Davvero non piango. Volevi mettermi sulla stufa ardente. Stai tremando, vero? Su, vieni da me.
Hai ancora freddo? Sì, ho freddo. E sento male. Qui dentro. E allora non ti bacerò più. Ti condurrò con me in un regno incantato, in un luogo meraviglioso dove tutto è oblio. Diventerai anche tu come un freddo pezzo di ghiaccio. Non ci sarà in te né gioia né dolore, ma solo pace e cielo. Questa è la felicità. L'inverno passò e Kai non fece ritorno. Inutilmente lo aspettava la piccola Gerda. E quando alla fine tornò la primavera, Gerda indossò il suo più bel vestito e le sue belle scarpette nuove. Baciò la nonnina che dormiva e andò alla ricerca di Kai. Coraggiosa la piccola Gerda. Ditemi, per favore, sapete dov'è il mio fratellino Kai? Non lo sappiamo! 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 Forse tu lo sai dov'è Kai? Beh, non lo so! Io sono appena nato! Beh! Fiume! Fiume! Dimmi, per cortesia, forse Kai è annegato! Ecco le mie scarpette nuove. Prendile, non mi dispiace. Solo dimmi dov'è Kai. Proprio non lo vuoi il mio regalo. Non è possibile che tu non lo sappia. Prego, prendi. Da Kai. Oh. Oh. Non aver paura, siamo qui, non aver paura, siamo qui, non aver paura, siamo qui, non aver paura, siamo qui. Aver paura. Buongiorno, signore. Vieni, come mai hai attraversato da sola questo gran fiume? Sto cercando il mio fratellino, Kai. Vieni, vieni con me. Tu hai fame e sei stanca. Oh, che bellissimi fiori. Signora, posso domandar loro dov'è Kai? Anche tu sei come un fiorellino. Sai, io tanto, tanto tempo fa desideravo una piccola, cara bambina tutta per me.
Sdraiati e riposa. Non posso. Io devo cercare Kai. Dormi. Dormi. Dimentica ogni cosa. Che ogni anno ti sembri un mese. Ogni mese un giorno e ogni giorno un minuto. Dormi. Dormi. Quella vecchia sapeva fare gli incantesimi, ma non era affatto una fata cattiva e faceva incantesimi solo di rado, per suo piacere. Ora desidera trattenere con sé la piccola Gerda e per riuscire nel suo intento la pettina col pettine magico che dà l'oblio. La fata vuole farle dimenticare qualunque cosa, ma soprattutto Kai. Pesante come una montagna. Rose. Rose. Una bianca e una rossa. Ora ricordo. Kai! Oh. Soldatini, vi prego, shh, non date l'allarme. Abbiate pietà della piccola Gerda. Portone, mio caro Portone, devo trovare Kai. Lasciami uscire per piacere. Grazie. Oh! Tardi e sola soletta. Non hai paura? Crrr, crrr. Rispondi. Oh, sì, ho una gran paura. Ma sto cercando Kai. Signor Corvo, sa dirmi se è passato di qui Kai? Kai? Si tratta di un ragazzo? Sì, sì, bello, buono e coraggioso. Sì, certo. Qualche tempo fa, se non erro, mi sembra di averlo incontrato. Oh, certo, era proprio lui. Si può darsi. Ed è molto piaciuto alla nostra principessa. Oh, Kai, non può non piacere. E adesso lei non lo lascia più. Sono diventati amici. Carr, carr. Inseparabili. Oh, signor Corvo, carr. Mi dica, dove posso trovarlo?
niente di più facile. Ti condurrò al palazzo. A riccioli biondi. Kai. Occhi celesti, sguardo leale. È proprio lui! Presto, presto, corriamo! Aspetta, non correre così! Ecco, siamo arrivati. Com'è bello qui. Ecco la mia fidanzata. Buongiorno. È di casa, lavora nel palazzo. E questa è la sorella del nostro principe. Buongiorno. Arrivi da noi in un momento opportuno. Oggi c'è un ballo nel palazzo. Però, non ti lasceranno entrare. Perché? Poi. Perché sei scalza. È vero. Corr, non me ne ero accorto. Non importa. Aspettami qui. Più tardi ti farò entrare da un passaggio segreto. Oh, grazie. Com'è bello qui. Tutti dormono, andiamo. Corriamo! Prendi, ti può servire. Grazie. Santa ingenuità! È solo un'armatura e dentro, senti, è vuota! Già, è tutta vuota! Il mio Kai. Ci puoi compromettere? Attenti. Che chiacchierona insopportabile! Andiamo!
qui siamo arrivati. Finalmente. Amarissima delusione. Vediamo un po'. Dove potrebbe essere? Scrutiamo. Limite gelato della terra. Sei diventato intelligente, Kai. Però, peccato, non hanno profumo. Kai, impara che la bellezza è solo perfezione e nient'altro. Il profumo dei fiori, la poesia, la gioia e l'amore non esistono. Sono tutte cose che devi dimenticare, Kai. Dimenticare? Sì, dimenticare.
Dimmi, lo sai cos'è la poesia, Kai? No. E la gioia? No, non lo so. E l'amore? Ricordi cos'è l'amore, Kai? L'amore? Non ricordo. Però ricordo una cosa. Gerda. Gerda? Sì. La ricordi ancora? Dimenticherai anche questo col tempo. Presto anche tu diventerai un pezzo di ghiaccio. Per il tuo lungo viaggio ti regaliamo questa carrozza d'oro. E anche questo manicotto. Addio, Gerda, ricordati di noi e sii felice. Non vi dimenticherò. Addio. Grazie di cuore. Ti auguro di trovare presto il tuo Kai. Arrivederci. Addio. Buon viaggio, Gerda. Addio, buoni principi. Addio, cari corvi. Appetitosa come una quaglia. Ti voglio assaggiare arrostita allo spiedo. Allo spiedo. Che forte! Sei tu, sporca fannullona, maledetta vipera! Via! Questi sono giocattoli per me. Dammi subito anche quello. Vado via, sbrigati! Alla tua mammina. Attento anche tu. E ginocchio. Oh. Non aver paura, non ti uccideranno. Fino a quando non lo vorrò io. Mi hai capito bene? Grazie. Guarda, guarda che bei guanti. Prendi, sono tuoi. E il cappuccio? Anche il cappuccio. Oh, andiamo, svelta. Oh,
Della foresta. Buongiorno, Cocco. Balla. Su, balla. Balla, ti ho detto. Lascialo. Non fargli male. Che? Ma sentila, non ti vergogni. Sei più stupida di una gallina. Adesso anche tu vivrai nel mio serraglio. Mi mancava un topo come te, principessa. Io non sono una principessa, sono soltanto Gerda. Io vado per il mondo a cercare il mio fratellino, Kai. Stupida! E dov'è lui? Non lo so. Non lo sa. Deve essere stupido come te. E adesso vieni qui. Su, su, racconta. È scomparsa e lo hanno portato via da me per sempre. No, loro non ti ammazzeranno, non lo permetterò. Piuttosto non so che farei. Ti ucciderei. Ecco, sì, ti ucciderei io stessa. Noi lo sappiamo. Noi lo sappiamo dov'è Kai. Lo ha rapito la regina delle nevi. La regina delle nevi! È passata vicino al nostro nido, sulla via per la Lapponia. Ha soffiato. E sono morti tutti. Siamo rimasti soltanto noi. La Lapponia. E dov'è? Lontano, nel nord. Oh, com'è bello lassù. Che ti ha permesso di parlare? E si sanno dov'è Kai? Non dire sciocchezze. Avanti, che cosa sapete voi? Noi sappiamo tutto. Anch'io so. Lo sai? Strano. Senti, io ti do la libertà, ma in cambio tu devi portare questa ragazza dalla regina delle nevi. Ah, che bellezza! Ti ringrazio. Thank you.
che non abbia a ripensarci. Vi prego, se no ci ripensa. Oh. Aspetta. Riprendi il cappuccio. Grazie. I guanti. Oh, grazie. Il manicotto. Oh, grazie. No, il manicotto voglio tenerlo per me. Su, presto. Presto! Ti ringrazio di tutto, grazie. Non fare tante smorfie. Credi che abbia paura di ripensarci? Non è ancora detta l'ultima parola, sai. Grazie. Sei un angelo. Piantala e vattene subito. E tu, corri come una saetta. Ma vada di non spaventarla. Addio. Vattene, mi hai seccata. Via, andatevene anche voi. Via, andatevene tutti. Mi avete seccata tutti, via. Via, anche tu, via, vattene. Via, non posso più vedervi. Andatevene, lasciatemi sola. Oh no, rimanete, rimanete con me, vi prego, vi prego. Quanta strada per niente. È vero, la regina delle nevi era da queste parti molto tempo fa, ma poi è volata via, in Finlandia. E il mio fratellino? Già, già, c'era anche un ragazzo. Non era di ghiaccio lui. Kai! Kai! Cara Renna, bisogna andare subito a raggiungerli, presto. Oh, che peccato! Vorrei darti una lettera, ma non ho carta. Oh, ecco. Ecco, così. Dallo alla maga finlandese e lei ti aiuterà. Corri, buona fortuna! Sono ancora libero e corro, corro, corro! You? Ta?
salvare Kai. Aiutala a vincere la regina delle nevi. No, nessuno può vincerla. No, no, nessuno è più forte di lei. Ma un cuore fedele è capace di tutto. Appena si sveglia, bisogna che parta. Non c'è tempo da perdere. Io non dormo. Sono pronta. Ah, i guanti. Aspetta, fermati. I guanti. Le scarpe. Amora piccola, la pelliccia. Ti gelerai. La pelliccia. Ah, ai, ai, ai. Good.
vedrai più, mai più. Lasciaci, ti prego. Perché taci? Ma non mi senti? Lasciaci. Della piccola Gerda, lo avrete capito, è solo la forza dell'innocenza e della dolcezza, la forza dell'amore.